Eccoci qua con un gruppo numerosissimo di giovani marmotte che viene dalla provincia di Brescia Adesso chiederò subito a loro da dove vengono questo gruppo che festeggia San Valentino qui al convento di Lunato Ragazzi da dove venite tutti in coro? Non ho sentito da dove? Ok, prima ha detto Dello dopo ha cambiato paese Si vede che non si vogliono far scoprire dagli amanti, va bene lo stesso Allora ragazzi, vi siete divertiti stasera qui al convento di Lunato? Sì Sì? Più o meno? Sì Com'è che ti chiami? Te è vicino al microfono? Vicino al microfono è il tuo nome? Giuseppe, ok Carlo E qua tua moglie Carlo? Ah, ferrufiano e mi appoggia anche la mano sulla spalla Si è divertito ha fatto così eh Quindi E' il furbetto del quartiere lui? Ah Goloso lui Bravo, bravo Perché ridi te? E' vero? La moglie ride E' vero E' goloso Ah, bravo Ti stringerei la mano ma non posso farmi vedere in camera Allora ragazzi Certo che va più da te Ma sempre bene agli uomini Allora ragazzi, te pronti a cantare io vagabondo? Ma ma che entusiasmo Sembrano La voce d'Ello Ok, sono pronti per io vagabondo Le canzoni del 2012 per voi Vici sono le parole, pronti? Io un giorno crescerò E nel cielo della vita volerò Ma un dico che ne sa Sempre a tutto non può essere mai Poi Una notte di settembre mi svegliai Il vento sulla pelle Wow, Dello Sì, ho fatto il carone delle stelle Chissà Chissà dove era la casa mia E quel bambino che giocava in un cortile Io vagabondo Le mani su dallo Vai tutti insieme Sì, la strada è ancora là Un leggero mi sembrava la città Ma un dico che ne sa Sembra dura non può essere mai Poi Una notte di settembre mi andai Il fuoco di un cammino Non è caldo come il sole del mattino Ah, la conoscete quella roba, eh? Che puntacchioni Chissà dove era la casa mia Eh sì, faccio un bello scherzo Siete pronti? E quel bambino che giocava in un cortile Io vagabondo Ehi, vai dallo! Vagabondo che non sono altro Son di casca non teo Para assumere i vasto Dio Vagabondo che sono io Vagabondo che non sono altro Son di casca non teo Para assumere i vasto Dio Vagabondo che non sono altro Dopo il torneo di briscolone Che hanno fatto nel tavolo rettangolare Nella platea del convento di Lonato Si sono svegliati qui da me Nell'area YouTube del convento di Lonato Più passano le ore E più cantano Scommento che il parrucchiere davanti a Melidello È sposato con la fanciulla bionda Giusto? Non è l'amante, eh? Questo è l'amante Ah, non è come la legge La conoscete la legge della maniglia? Gli uomini Lui la sa Vicino al microfono No, adesso me la dici Vicino al microfono Qual è la legge della maniglia? Vai Primo che arriva se la piglia No, la legge della maniglia dice così Prima la mamma E poi la figlia Ciao Dello Ciao Ciao